Una lettera al sovrintendente della Fenice Nicola Colabianchi per invitare la direttrice Beatrice Venezia a tenere una lezione concerto al Teatro Astra di San Donà di Piave, quella firmata dai primi cittadini di San Donà di Piave, Jesolo, Cavallino Treporti, Quarto d'Altino, Meolo, Eraclea, Ceggia, Sastino di Livenza, Torre di Mosto e Fossalta di Piave. Un modo per rispondere alle tante polemiche sorte intorno alla nomina della Venezia direttrice della Fenice. Una lettera a favore dopo quella degli orchestrali del Teatro Veneziano e di molti abbonati decisamente contrari a questa scelta. Credo non sia seriamente in discussione. Riteniamo che alcune delle polemiche sollevate siano assolutamente strumentali. Io ho potuto conoscerla personalmente a Jesolo in quella meravigliosa occasione in cui ha portato la grande musica classica nella piazza centrale della città, in piazza Mazzini. Ho visto che è una donna oltre capace e competente, anche molto espressiva e in grado di comunicare, perché tutti oggi parliamo del maestro Muti e anche chi non si intende di musica classica conosce Riccardo Muti, perché è un grande comunicatore, riesce a far appassionare alla musica classica anche chi magari non è un addetto ai lavori. Ecco, Beatrice a questo aggiunge anche la sua giovane età e l'empatia che può creare con un pubblico più giovane. Qui abbiamo decine di associazioni musicali, centinaia e centinaia di ragazzi appassionati di musica, dobbiamo avvicinarne altri. La cultura musicale eleva, aiuta noi sindaci e le nostre comunità. Beatrice può essere un aiuto importante in tutto questo. Mettiamo a disposizione il Teatro Metropolitano Astra per una sua lezione concerto rivolta ai giovani dei nostri comuni e rappresentiamo, ricordo, oltre 100.000 cittadini della provincia di Venezia. Teso lancia anche un appello agli orchestrali della Fenice. Bisogna guardare anche ai desideri e ai bisogni, perché la musica risponde anche a un bisogno, la cultura risponde a una richiesta di aiuto. Guardate anche a chi non è un habitué della Fenice, guardate a coloro che vorrebbero venire e non ci riescono. Aprite le porte del teatro e aprite la vostra disponibilità al territorio, alla gente di tutti i giorni, a chi vive in contatto continuo con la società e non è appunto lontano o vive in una realtà separata.